Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale. Nel breve video di oggi andiamo a vedere il funzionamento dell'applicazione di Swissborg e alcune novità. Per chi non conoscesse l'applicazione di Swissborg, i suoi vantaggi e le sue funzionalità, in descrizione a fine di questo contenuto troverete il link per accedere alla recensione completa che ho fatto qualche settimana fa. Vi ricordo inoltre che è ancora attiva la promozione attivabile scaricando l'applicazione tramite il link che trovate in descrizione. Se dopo aver superato il KYC depositerate un minimo di 50 euro in controvalore o in valuta fiat o in cripto, riceverete un ticket in app da grattare, una sorta di gratta e vinci che vi può far vincere un massimo di 100 euro nel token del protocollo. Un massimo di 100 euro vuol dire che ci sono dei ticket che partono 1 euro, 2 euro, 10 euro, 20 euro, 15 euro fino a un massimo di 100 euro. È un ticket casuale e quindi gioco forte è anche la fortuna. Ovviamente se voi riceverete un ticket, anch'io riceverò un ticket, quindi è un referral link win-win. Ma ora passiamo a vedere l'applicazione dopo la sigla. Prima di vedere l'applicazione vediamo alcune novità. Prima di tutto hanno reso disponibili gli acquisti veloci con carta. Prima si poteva solo acquistare tramite bonifico se si voleva utilizzare la valuta fiat ed ora hanno inserito il pagamento con carta. Ovviamente è un pagamento veloce e un pagamento veloce sta a significare che volete fare un'operazione in quel momento senza aspettare i tempi del bonifico, quindi un acquisto urgente. Ovviamente l'acquisto con carta ha delle fee da sostenere, dove c'è una commissione minima di 5 euro e in base poi al livello del nostro account abbiamo queste percentuali. L'account standard, quindi quando uno si registra all'applicazione, è un 2,25% fino ad arrivare al Generation e al Genesis da 1,5%. Questi sono le percentuali con le domestic card, perché poi se si utilizzano le international card partiamo da un 4,5%. Per ottenere gli account premium, come abbiamo visto nella recensione che ho fatto qualche settimana fa, bisogna andare a bloccare il token CHSB per un determinato periodo di tempo. L'account standard, come potete vedere, non richiede nessun staking, questi sono i vantaggi, mentre gli altri account necessitano di uno staking di un anno, di almeno un anno, delle seguenti quantitativi di CHSB. Partiamo dall'Explorer 500, il Community 2000, Pioneer 7000 e il Generation 20.000 CHSB. Oltre ad avere vantaggi sulle fee per quanto riguarda l'acquisto con carta, abbiamo poi tutti questi vantaggi: gli yield boost, che è un moltiplicatore che possiamo arrivare fino al 2x, l'exchange fee ridotte e l'exchange fee per quanto riguarda le tematiche, mentre tutti gli altri vantaggi sono compresi in tutti gli account. Hanno introdotto in anteprima per i piani premium la sezione thematics, ovvero la possibilità di andare a investire in dei pacchetti a tema scelti dal team dell'intelligenza artificiale, che ci permette di andare a investire una somma in questo servizio thematics e i nostri fondi verranno bilanciati in diverse criptovalute facendo parte questo indice, perché alla fine si tratta praticamente di un indice. E il primo thematics è inerente al web 3. Successivamente a questo periodo la sezione thematics verrà resa disponibile a tutti gli account. Ora passiamo a vedere l'applicazione. Alcune fee che magari potrete vedere sono ridotte perché io ho un account generation, quindi le mie fee rispetto agli altri livelli sono un pochino ridotte. Allora, l'applicazione è una semplice app per quanto riguarda acquisto, vendita, exchange di criptovalute, quindi molto semplice. In basso a sinistra avete la sezione portafoglio, dove praticamente è l'home page dell'applicazione, dove si ha la possibilità di depositare tramite bonifico, tramite carta, oppure inviare delle criptovalute semplicemente cliccando sulla criptovaluta che abbiamo scelto di ricevere. Nella sezione marketplace ci sono le criptovalute i token supportate da questo wallet exchange con i relativi prezzi, e sotto potete vedere anche la stima per quanto riguarda lo yield, perché su alcuni token, alcune criptovalute possiamo metterli in staking, possiamo metterli a rendita delle percentuali variabili. Cliccando su un token o una criptovaluta si apre la schermata dove c'è il valore, la percentuale di
guadagno o perdita nelle ultime 24 ore, possiamo acquistare direttamente Ethereum, oppure cliccare sull'Earn Ethereum va a spiegare che cosa serve Ethereum, il sentiment della community, se è bearish o bullish, e tutte le notizie inerenti, le ultime notizie inerenti al token selezionato. E come potete vedere l'ultimo aggiornamento è stato fatto 2 ore fa, quindi vengono aggiornate di continuo. Cliccando su Premium si va a mettere in staking il token utility del protocollo per andare ad avere un account per l'appunto premium in base allo staking che decidiamo di mettere, al quantitativo di staking che decidiamo di mettere il token utility. Cliccando su rewards abbiamo il nostro referral link che ho io e che potete avere anche voi una volta scaricata l'applicazione, che come ho detto, se condividete il vostro referral link, chi si iscrive tramite il link, valida l'account col KYC, deposita un valore minimo di 50 euro in valuta fiat o criptovalute, riceve un ticket da grattare dove può vincere al massimo 100 euro in controvalore del token utility, che è scambiabile direttamente nell'applicazione, addirittura prelevabile e scambiabile in euro. Ovviamente il minimo è 50 euro di controvalore, è sempre meglio mettere un pochino di più perché poi ci sono le commissioni. In alto a destra su questo cerchietto abbiamo il balance, il riassunto del nostro portafoglio, depositi, prelievi, fee, i profitti, le perdite, oppure l'asset allocation, e vi fa vedere per l'appunto come è composto e da cosa è composto, da quali percentuali il vostro portafoglio. Tornando un attimo su Marketplace, come potete vedere è attivo il Web Thematics al momento solo per chi è l'account premium, successivamente per tutti gli account. Cliccando su Web 3, perché il Thematics è dedicato al Web 3, ci permette di andare a investire una determinata quantitativo di fondi e in automatico l'intelligenza artificiale ci divide in questi token, in queste criptovalute con le seguenti percentuali. Avremo un ribilanciamento ogni 7 giorni e un reallocation ogni 70 giorni, farà tutte in automatico. Vi faccio vedere velocemente come scambiare un token. Supponiamo di voler scambiare Bitcoin. Clicchiamo su Bitcoin e andiamo su Exchange. In questo caso possiamo scegliere Bitcoin con un altro token, un'altra criptovaluta, quindi ad esempio scambiare Bitcoin con Ethereum, oppure andando in fondo scambiare Bitcoin per euro. In questo caso staremo vendendo Bitcoin. Supponiamo di voler scambiare Bitcoin per BNB, possiamo mettere l'importo in euro, in BTC o in BNB. Mettiamo in euro volendo scambiare 500 euro di Bitcoin e BNB, si clicca su Next, in automatico l'intelligenza artificiale va a selezionare gli exchange che ci permettono di acquistare BNB con Bitcoin al prezzo più vantaggioso e ce lo propone. Perché vi ricordo, una delle figate di questa applicazione è lo Smart Engine, che tramite l'intelligenza artificiale noi effettuiamo uno scambio, una vendita o un acquisto. L'intelligenza artificiale si collega agli exchange partner, va a selezionare quello più conveniente per noi, ce lo propone e ci fa effettuare lo scambio. Bene, siamo arrivati anche per oggi alla fine del nostro appuntamento. Spero che questo contenuto vi sia piaciuto e l'abbiate trovato utile. Vi invito a supportare il mio lavoro iscrivendovi al canale, lasciandomi un like e attivando la campanellina. Vi ricordo inoltre che in descrizione ad ogni video trovate il link per accedere alla nostra community Telegram. Vi ringrazio per l'attenzione e ci vediamo presto. Ciao a tutti!